Ce l'abbiamo fatta ad Averti a Sassi. Non è stata una presa semplicissima, però. Io avrei tante domande da farti, però una in particolare mi attanaglia la mente. Ma come fai ad averne ancora voglia della poesia che è stata la tua vita? Cosa diamine te ne fa? Senza invece lei. Senza di questo. E poi io veramente ho risposto, perché la prima lettera che ho ricevuto è venuta dalla Sardegna, che mi ha colpito. Io spero che la persona ci sia, da Cagliari, si chiama Silvia, una studentessa, e mi ha scritto una cosa che riguardava le note, che a un certo punto non riusciva ad arrivare a mezzo minuto del sentire quel brano, anche ora che la luna, e scoppiava a piangere. E poi ce ne sono stati altri, alcuni di quelli che si cancellavano, che cancellavano il mio nome, e poi mi riscrivevano, dicevo ce la faccio. Probabilmente c'è qualcosa che di molto semplice, credo, che sono quelle parole dimenticate, quelle parole che si dicevano, che si usavano, e che riguardano l'amore, che poi che cosa sia la poesia non lo so, che cosa sia la vita sì, gli incontri. E questo io lo sintetizzerei con continuo nell'arte degli incontri. Il pianista che c'è qui non è il pianista che conoscevo. L'ho incontrato venerdì, che mi sembra già un mese fa, invece era solo ieri, e in 3 ore abbiamo registrato 8 brani senza conoscerci. Questa è la magia dell'incontro. Ti offro la mia morte, perché so per certo che la mia vita non ti basta. L'assurdo calvario, quella pesante tragedia che mi porta addosso, che alla tua si assomma e non dà quiete, non c'è musica che basta. Non c'è sorriso o saluto che si acquista. Questo arido deserto, questo dolore trasferito, cantato come ad un poeta salvo, e riportato in cielo, questo bosco scomparso, questi oggetti di così tanta fortuna che spaccano la poca vita che mi resta, come carnefici, che affila ancora al cadavere il coltello e per vendetta tu ferisci il tuo assassino, che non sono io. Cos'è questo gioco maledetto con questo sole che torna a riscaldare, mentre il freddo mortale ancora in petto assale così velocemente e non trovo nota che mi possa illuminare? Ho gli occhi stanchi alle tue lacrime e non vedo più neppure le mie, ma ho di nuovo voglia di sognare, e affinché questo accada non mi resta che morire. Tutto, andavo cercandomi, cercando te. Te infine, nel fiato che chiude la gola, col corpo teso a respingere il tuo stesso dolore, che è l'amore per me, l'amore di te. Con sospiri profondi e sforzi inumani a tentare di prendere ciò che resta di me, ed era tanto, è già stato tanto. Più di ogni altro uomo, entravo al tuo ventre inatteso, cercando scuse per dire perdono, cercando quell'amore che come una lama ti penetra e ferisce e al tempo ti incanta, ma rimane sublime il tuo corpo
intatto, oggi è pieno di me, oggi che non ho più braccia, partite in valigie, con mani tenendo distretta per non trattenerti più. Come farò domani a scrivere di me? Come farò a dire di una felicità che arriva, come la notte sfumata, come la notte insonne, come la notte, sfuggendo gli sguardi muti, le labbra immobili, urlavano parole, parole che non sentiremo mai. Oggi il calendario mi offre una data, oggi, il giorno dopo, è il primo amore che non potrà mai dimenticarsi. Guardando attorno a sé, dov'era la luce? Nasceva il mondo, e anch'io, ma tu, non c'eri ancora tu. Credevo sognare, guardavo perduti animali sgozzarsi fra loro, una musica dolce, sembrava un pianoforte che già c'era. Tu no, tu ancora no. Nasceva il mondo. Guardavo le stelle e la luna, parevano piangere per quante stragi l'uomo sotto commetteva. Com'era possibile? Nascevo io e i popoli si massacravano. Tu ancora non c'eri. Si vendavano giochi, si illuminavano le strade, arrivavano inglesi, americani, gente sostituiva il flamenco, ricostruivamo strade e case, si spazzava la cenere, a tonnellate nasceva il mondo. Tu. Ancora no. Nasceva il mondo, l'amore con me. Lasciavo case e nonne, l'Etna ricopriva ancora di cenere appena spazzata le città, anche la mia, ma tu non arrivavi ancora tu. Sbrigati, che tardi, come farò se no ad amarti? Se ancora tu ancora non arrivi. Eppure si lasciavano dietro ricordi di vite bruciate. Ho soltanto uomini e donne e bambini in cerca di cenere per riavere qualcosa che era andato perduto. Ma tu, dove eri ancora tu? Suonavo per te, in attesa di te, anche ora che la luna non c'è. Le note di piano prendevano strade e colori, coprivano quel grigio del mondo, arrivavano stelle con ancora più luce. Appena bambino, qualcuno mi disse, aspetta ancora un po', studia le note, arriverà anche lei, sarai anche tu. Ma tu non c'eri, ed io, già vecchio di 100 anni, già ti sognavo, tenendoti stretta. In silenzio, un silenzio di note sfiorate di dita andavano, volavano, per rendere dolce l'immane tragedia che uccideva milioni e milioni di persone così, per fare cenere, per riscaldare. Nasceva il mondo, Dio, perché nascere se tu ancora non ci sei? Sarà tardi, sarà ormai troppo tardi. Sarò cenere anch'io quando tu arriverai. Si spezzeranno dita con la voglia di suonare, ma io ci sarò. Ombra magica per te, io ci sarò sempre ad amarti, a tenerti le dita fra le mani, anche quando il mondo si spezzerà e la luna, il stelle e il cielo andranno via e noi con loro per sempre, e saremo solo cenere nel vento. Grazie.
mi viene male a dire Simone Sassi da Sassari, sbaglierei. Da Caracalli era meglio. Ho fatto una sorta di rap per dire, spezziamo queste cose che c'entra in un teatro così. Deputato non si può dire perché, no, deputato non si può dire più una parola che un luogo deputato, no, un luogo ideale, un luogo che la poesia se lo sogna, insomma. Ti ringrazio di questo, della poesia. Deve stare nascosta. Non senti la vita che va, la pietra che porto, il tempo che manca, il caffè che mi lavi. Senti come tutto s'affanna, lascia quel buio, quell'inverno infernale e indossa i violini d'orchestra. Riportami sulla panchina, col treno che arriva, l'aereo che tarda, il brusio degli invitati. Non senti la vita che perdo? Quell'uno che assale, non vedi quegli occhi che vivi? Non senti che freddo che fa? Il telefono muto, non ha più voce. Non vedi l'incanto tornare? E che stupido saperti soffrire. È la rosa che muore. Ritorna la luna che gioca, ritorna e riprendi a partire. Qualche cosa non torna, ma non torna nei conti, non servono a nulla. Sarò contadino per te, musicista se vuoi, poeta o cantore d'amore, o muratore per rifare il tuo muro, ridando il pensiero. Ho svuotata la vita.
lacrime, ho lacrime potenti che non sfioriscono mai, lacrime da offrire a chi le ha dismesse. Giovani donne maritate, come l'arrotino vorrei passare per le vostre case. Ho fevere fresche e umide sul viso. Ho lacrime forti per chi se ne vergogna. Lacrime di assassini finti o ex pentiti. Lacrime per amore per tutti che non si trovano neppure al mercato. Ho lacrime in confezioni, ammesse a pezzi con gambi e senza, per abbellimenti o abbandoni, per partenze con valigie di cartone. Ho lacrime non congelate, davvero naturali. E ho tante lacrime per te. Per te, che non puoi. E allora tiro fuori, appena scongelate, tanti sorrisi freschi e finti. Per tutti i nostri amici, per feste e festival, per finti matrimoni, per partenze festose da questo mondo stupido che ha lacrime soltanto, Presidente, per chi non ha più vita e per chi non ha più niente. La sonnambula siamo tutti noi a volte. Finisce il giorno e il mio tempo va concluso come un vecchio demente o un barbone in cerca di un sorriso incolto, e ancora mi ritrovo a ricordare Ferré, Brel, Tengo. Ma non è così, sbagliava. Col tempo non va via nulla, solo il futile, l'inumano, l'inespresso. Sapendo perfettamente che l'unica vita possibile è quella dell'amore, senza condizioni o inganni, senza pretese, ma con molti affanni. L'amore è se stesso, sempre, con la medesima energia, senza mai invecchiare, ma è anche coraggio senza frusto intenso, e lascia delitanti. Non ha fiocchetti, né collane al collo, a volte non ha voce, ha solo pianto. Una tristezza non si può contare, come sfiorarsi non è possibile imitare. A volte unico, a volte devastante, ma mai grigio o bianco, anche con le nubi, l'amore è rosso, anche se in frammenti. L'amore c'è, anche quando sembra in frantumi, mentre mi ritrovo, ti ritrovo a vagare come una sonnambula. Sonnambula.